buongiorno a tutti buonasera allora oggi andiamo ad aprire un'altra lil sister wave 2 della serie 2 qui ci sono 7 strati non 5 quindi adesso andiamo a vedere che abbiamo trovato è sbagliato 5 strati e non 7 5 strati scusate questa si è aperta benissimo direi allora ok questo è l'indizio che è già accaduto triplico l'indizio esatto non l'ho mai visto neanche su youtube triplico indizio può essere una cosa positiva allora vediamo cosa ci dice qui sempre se riesco a mettere a fuoco metti a fuoco grazie vabbè non mette a fuoco comunque c'è scritto dance like no honeys watches vediamo un po' palla rosa esatto ok ma ci pareva che l'aprivo bene palla fuccia allora qui abbiamo il solito stickers del cambio colore e vi ricordo che questi cambiano tutti colore non fanno azioni come quelle grandi ok andiamo ad aprire tutto allora togliamo l'anellino eccolo qui togliamo l'anellino che è quello per il portachiavi eccolo qua ok allora partiamo col primo accessorio visto che qui ne abbiamo due allora aspettate che se no faccio un macello ok ok abbiamo trovato questo fuller poi un cappello ho già capito chi è e non ho una sorella più grande purtroppo l'avevo ma non ce l'ho al momento venduta questa è la prima serie ed è l'ill line dancer la cowgirl se vi ricordate della prima serie eccola qua poi alla fine ragazzi vi alleggo una foto per farvi vedere come cambia colore perché al momento non abbiamo il ghiaccio questa qui appunto è il suo fuller vedete loro comunque hanno questa particolarità di muovere solo la testa proviamo a metterle il fuller eccola qua mamma vediamo se riesco ok sembra un bavaglio più che un fuller eccola qua quindi lei questa è quanto questo è quanto ragazzi è una bambina è una bambina tutti gli effetti per cui il fuller mi sembra corretto esatto quindi lei è possiamo vedere qui nella c'è qui lei è lil line dancer del dance club ed è una popolare perfetto ragazzi questo è quanto noi ci vediamo al prossimo video esatto e allora ciao a tutti ciao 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 Grazie a tutti.